Non è quello altissimo che... ti farò giù No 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 Ma e lui fa cagare e lui fa cagare, fa cagare come un maiale Ma mica la facce è stata bellissima, così non lo trovo che sta probato ronto Che rifo? Voglio un rifo Quello da. Quello da che vuole. Voglio un rifo che vuole tornare su corrimare uffici Lo fai, fai in te Voglio un rifo Ma cosa che cazzo è successo? ora c'è una... a tiramoshia bambà bambato bombato erradicato Devo essere malato da tua polizia mi fa diventare ricco per l'agente negativa me ne porta un cazzo di un'agente positiva che non mi capisce ama state l'insegnante se vi punisce Ah si, è tua mamma È mia mamma? Passamela È mia mamma? Si Com'è mia mamma? Com'è mia mamma? È tua mamma? Allora è lui le manno nel po' No, non è le manno nel sborro Il cuglione barba Le manno nel sborro Non è vero, non finirò in galera Che la stronza Che la stronza Che la stronza No Si Oh, oh, e, e, oh Allora, io non lo so Voi non scrivete che si graffia Porco Dio E tremi Non sono bello Un saluto A Padre Pio Sempre nei nostri cuori Adesso faccio lo show Con il gran Miami È perduto È mesto e abbacchiato Tira giù il finestrino Ciao bello Ciao E porco Dio, mettilo su Ciao bello Ciao bello Ciao bello